Da sempre avevo un sogno, una casa in campagna, svegliarmi la mattina, aprire la finestra, vedere i boschi, i vigneti, uscire di casa e camminare, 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 sole, tramonti, le grida degli uccellini, i versi dei rapaci nel silenzio della notte, la verdura buona, la frutta fresca, una casa in campagna, solo una casa in campagna, una casa. Grazie a tutti.